sei veramente tu il Messia. Salva te stesso dalla croce. Scendi dalla croce e forse ti crederemo. Eccovi, o uomini di Gerusalemme, l'uomo che si chiamò il figlio di Dio. Ora vado su questa croce fisso e li morrà da crocifisso. Malfattore abbandonato da Dio. Ed egli si è immolato per la nostra salvezza e fu punito per le nostre iniquità. Ora, attraverso le sue piaghe, noi siamo guariti. Possiamo rinascere. Veramente costui era figlio di Dio.
uomini, oggi che ebrei, quest'uomo era un giusto e voi l'avete menato sulla croce per non sentir la sua di voce. Ma la natura parla attorno a lui, le montagne hanno tremato, i sepolcri si sono scoperchiati e i morti hanno gridato per le vie. Ma tutto questo è un sogno. La mia mente vaneggia. Io sono in delirio. O c'è un uomo accanto a me su questo monte brullo che pende dalla croce. Non vaneggia la mia mente. Un uomo pende dalla croce. Un uomo, un Dio, una madre c'è accanto. A pianto. E ora geme dinanzi al proprio figliolo morto per amore. Perdonami, Gesù. Io ho dovuto semplicemente obbedire. Forse soffro ancora. Ascoltami, Gesù. È morto. Chiuso gli occhi, le labbra sono serrate all'ultimo sospiro della vita. La mia anima è sgomenta. Tutto trova in me. Tutto. Cristo, tu sei Dio, Cristo. Perdonami ed abbi pietà di me. Centurione, procongiore Ponzio Pilato mi invia a te. Ordine. Di spezzare le sue gambe e tu alla tomba l'accompagni per vigilare la sua sepoltura, affinché il suo corpo non rapisca chiunque altro crede nelle sue parole. Il Nazareno è morto e non è lecito spezzare le sue gambe, vedi? È morto. Ma non senti nel tuo cuore vibrare l'amore? Questo è l'ordine del proconsolo. Squarcerò il suo cuore con la mia lancia, gli affretterò la pace. Carriere del fune! Il suo cuore! Dal suo cuore usciva la potenza! Io vedo con gli occhi cieco! Il suo sangue è dito! Ora ci vedo! Io vedo una nuova luce! Cristo! Io credo in te! Cristo! Apri per te di me! Gesù ha gridato, venite a me e nel mio cuore troverete la mia pace. Ora il suo cuore si è aperto e dal suo cuore è uscita tutta la sua luce. Centurione, lascia che il suo cuore lo vediamo nella croce, prima che il tramonto ci impedisca di portarlo a un secondo. Al posto lì.
questa croce nel mio petto di madre con dolce affetto, lo stesso petto che prima fu culla e ora è tomba il mio petto. Lacero ti vedo, figlio mio, un giorno tra le mie braccia, bambino ti strinsi, e ora deposto dalla croce tutte le tue piaghe accolgo. Figlio mio, grande dono di Dio, io sento ancora il tuo corpo vivo bruciare d'amore infinito. Vieni ancora nel mio cuore dove lo spirito di vita prendesti. Ah, se potessi col sangue del mio cuore farti tornare ancora in vita. Ma misera creatura io sono, figlio innocente. Quanto sangue hai versato per noi? Che cosa ti hanno fatto? Come ti hanno ridotto? O sacerdoti, o popoli di Giudea, che cosa mi ha offeso il mio dolce figlio? Questo è il merito di tutto ciò che ho fatto per voi. Spine, chiodi, sfracelli, mi si spezza il cuore, figlio mio, anima della mia anima. Troppo, troppo feroce fu la tirannia. Cosa farà senza di te la tua madre Maria? Ora che sono rimasta sola, lasciami morire insieme a te. Ahimè, dolente, che devo fare? Dio, soccorri la mia pena grande. Vedo la Madre Santa mancare accanto a me per la crudele morte. Del mio Signore, nessuna pietà. Oh, che dolore, che crudeltà. Oh, Madre Santa, non rispondete. Quanto è grande la pena che avete. La mia mente è diventata tutta scura. Il cuor mio trema tutto di paura. Signore mio, per tua gran cortesia, ascolta la tua devota Maddalena. Non lasciare la tua madre Maria e noi tutti in grande pena. O sole, o luna, o stelle lucenti, o erbe, o fiori ed ogni gentilezza, presto di scuro farete vestimenti e nasconderete l'eterna bellezza. Signore bello, tanto desiderato, non mi par lo stesso il tuo sorriso, tanto sei stato maltrattato, anche se lo stesso rappresenta il paradiso. Oh, che dolore smisurato, mi manca la forza e mi manca il fiato. Ripenso al mio maestro e al suo grande dolore. Abbraccio i suoi piedi perché lo voglio stringere tutto nel cuore. Madre di Gesù e madre nostra, madre di tutti gli uomini redenti, ma quanto è grande la pena che avete. Le cose intorno a me mostrano dolore. Che deve fare con il grado? Adesso mi sento tanto intorno a me, perché non sto fuori da ogni sentimento. Mi metto in via, e non è dolorata. Dentro a me.
amore per te resterà sempre lo stesso. Ma io ho un grido che mi treme il cuore, così tu non muori per il gran dolore. Figlio, l'alma ti è uscita. Figlio della smarrita. Figlio del mio cuore. Figlio, immenso amore. Come madre trovo un grande dolore, ma ciò che mi dà consolazione è la tua santa risurrezione.